I can't explain why my whole world is feeling so far away My reflection, it seems so fake When will the night tap away? I can't explain why my whole world is feeling so fake I can't explain why my whole world is feeling so fake I can't explain why my whole world is feeling so fake I can't explain why my whole world is feeling so fake I can't explain why my whole world is feeling so fake I can't explain why my whole world is feeling so fake I can't explain why my whole world is feeling so fake I can't explain why it's feeling so fake If I can't explain why my whole world is feeling so fake Grazie. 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 Raga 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 raga. Raga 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 raga. Ho zero colpi e cullo al pompa. Aaaaah. Cassa di munitioni. Grazie. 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 Non ho colpi. Addio ragazzi. Addio. Questa partita è finita qui. Con questo. Che mi ha uscito così. Così raga. Così. Niente raga ci becchiamo alla prossima partita. Eccoci raga nella seconda partita. Eccoci raga qua. Se c'è gente puoi perché non gioco. Guarda anche tu guarda. Io dico a R. Pompa. La cosa che mi serve di più. E io ovviamente non la dico. Perché sono scemo. I colpi. Colpi anche questi. Ok. Ho un po' di colpi a R. Se bacco una R sono a posto. Ho 30 colpi. Nel caricatore ha 30 colpi. Più 14 colpi che ti dà. No raga c'è la gang. C'è la gang. Cioè io ho sentito la gang. Forse ho sbagliato però. Ho sentito la gang io. Ente raga c'è uno qui fuori. E fucile d'assalto. Famasferde. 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 Io non ci posso credere. Io non ci posso credere. Famas... Sono condannato. Devo giocare le partite delle challenge col Famasferde. E' qui. Mi sta cercando. Vedete. Era la verità. C'è la gang del bosco. Era la verità. Era la verità. Io lo sapevo. Eh da loro però le armi non le posso prendere. Niente raga. Quindi mi dispiace. La gang del bosco aspetterà. Finchè non ho un'altra arma oltre il Famas. Guardate. Guardate. Le funzionette sono loro. Eeeh. Pompa. Ah. Giusto. Ah ma stanno fightando con altri? La gang del bosco è venuta. E' venuta. Mi ha trovato. No. Sono sotto casa. Buongiorno. Buongiorno. Cari signori. Raga mi uccide la gang del bosco. Raga mi uccide la gang. Mi uccide la gang. Mi uccide. Mi uccide. Mi uccide. Mi uccide. Ok c'è la cassa. Eeeh pompa. No. Vabbè. Faccio schifo faccio. Faccio schifo faccio. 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 Ah. Hanno fatto un complotto contro di me. Io non posso andare in giro tutte le partite che gioco col fama sverde. Dai. Ma. Ma. Non ci sono parole per questo. Pompa. Pompa. Quello schifoso però pompa. Quello schifoso però un pompa. Chiedibile raga. Prima partita. La seconda partita è quella. Decisiva. Ho un'altra arma oltre il fama sverde. Allora è una svolta questa. Una svolta. Bisogna vincere la partita. Bisogna. La flare gun. Me la dai ora? Me la dai gioco? Eh? Che non l'ho mai provata. Me. Ora me la dai? Fa un bagno va. Sta bruciando pure tutto perché l'ho fatta bruciare io. Mi hanno sparato comunque. Eccolo. Ha un fama. Come si permette. Bianco. Mi fa prendermi. Ok. Cioè mi ha preso lui in testa e io non l'ho preso. Ok vabbè comunque l'ho ucciso. Bene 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 bene. Anche lui. Anche lui. No. Non era la flare gun. Era una pistolina. Ha lasciato una cesta. Non ci posso credere. E mi traietta. Niente raga. Non c'è niente da fare. Non c'è niente da fare. Non c'è niente da fare. Non ho detto l'arma. C'era la mitraismo. Ma c'è niente da fare. Ehm. Uh uh uh. Uh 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 uh. Uh uh uh. Calmiamci. Calmiamci. c'è ok ragazzi la c'è una cesta ho aperto un'altra cesta ora che mi ricordo senza aver detto niente mi sto un po' rintri rintru non so come si dice neanche questo ho detto cosa c'era dentro qui c'è un fucile da caccia una pistolina epica che poteva essere utile da usare come un'altra cesta che è te stesso dai ma mi ha preso i figli oh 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 un altro male che buono shhh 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 spettate ragazzi un attimo che non so se mi si sente in video regia ok perfetto la regia ha risposto ragazzi mi si sente benissimo ha detto ok Ci siamo Perché Bello questo game Siamo in 17 Ho trovato un bot E tutti gli altri sono scomparsi Dalla faccia della terra O dalla faccia Del mondo di Fortnite Ok basta farlo scemo Già parlando da solo Sto già facendo lo scemo Concettati sul game Farmiamo la roccia Come dei veri spacca pietre Ok basta ora non c'ho più voglia di Scherzare tutto Scherzare tutto va bene Però non c'ho voglia Di restare qui perché io Voglio giocare Voglio giocare Voglio giocare Voglio giocare Professionista Professionista Ragazzi Questo è uno spoiler C'è una macchina Che va È uno spoiler E c'è scritto orso sotto Bene Non C'è uno spoiler Di una macchina Che ho scritto sotto orso Bene ragazzi Forte Sta degenerando Stanno mettendo i poster In giro Con le macchine Che ho scritto orso sotto Niente ragazzi Siamo in nove Io non trovo nessuno Una Niente Non c'è un'anima viva Non c'è Non c'è Non c'è O stanno giocando tutti i boxati Ma non siamo nello skill Mi c'è Io ve lo ricordo sempre Niente raga Qua c'è il potenziatore Armi Perché ho spaccato il muro Per poi rimetterlo Lo so solo io Beh c'è una casa Un po' mezza bruciata C'è del lutto a terra Con dei materiali Potrebbe essere No non è vero Di pompa Ragazzi Airdrop Ci siamo È il momento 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 P90 C'è chi non è più Mi butto giù Mi butto giù Da un'altura Mi butto giù Da un'altura Com'è possibile Che No No Non va bene Non va bene Così No raga Basta Devo giampare Veramente Per andare a Cercare della Oh C'ho uno Perfetto Ho detto C'ho uno qui sotto Raga dove è andato A camperare Raga È una situazione Un po' Brutta Raga Io ho sentito Che uno era qui Ok E l'ho visto A un certo punto Ha smesso di muoversi Ed è morto Praticamente Guarda che bomb Questo Non posso morire È solo quello Del fama Sperte Non uccidermi 125 Stai giù Boys Sono l'uomo Del fama Sverde Ma mi puoi uccidere E se lo fa E se lo fa così E se lo fa così Ragazzi Ma io non ci posso Credere Che uomo Del fama Sverde Che sono Che uomo Fama Sverde Che sono Che uomo Niente ragazzi Ciao a tutti Condividete il video Iscrivetevi Mettete like E niente Ciao a tutti Ci vediamo Un prossimo video Ciao a tutti